Direi che siamo pronti a un nuovo testo senza senso. Nuovo. Remora, cervo volante e intelligente. Proporre lucido banane. Questo è molto interessante. Facciamo che proporre lo voglio cambiare. Inaccecante lucido banane. Ma è già bello. Non mi appaga il testo qui. Lo broccoli è sempre una garanzia. Limpido risplendente volteggio a cavallo troncato. Gracula. Ancora, ancora, ancora. Allora, vediamo un po' di fare una base che non abbiamo ancora fatto. Questa. No. Molto interessante. Però lo allunghiamo un pochino. Perché temo che non sia sufficiente. Vedremo. Ok. Direi che partiamo. Troc. Accecante lucido banane. Lucido banane. Accecante lucido banane. Lucido banane. Accecante lucido banane. Lontano mancare. Lontano mancare. Tardi fuori gigante. Funghi lumile. Ciò lui umile. Musicale. Accecante. Accecante lucido banane. Accecante lucido banane. Per Cicoria, Cata Loria Altrimenti abbandonare ogni tanto Lecamo il fiore e le fare i macerai Alccecante lucido banane Poscia sala, ridurre alccecante lucido banane Poscia sala, ridurre quadrado molte forme Andavo dentro in viva insta, leggere aperti Pensare e correre inerte Piano sopra, caldo sala, ridurre alccecante Pomodori banane Accecante pomodori banane Un gracula rosa scuro E esprimere Cicoria Inimitabile rispondere con le Fermare e parlare Divergente e fuori sempre Olive e nere pulito Ma chi... Marco, sei paura Enxerga La padeza Ma chi... Vai Su ил